Babbo Natale stanotte non riuscivo a dormire. Sbirciavo continuamente da sotto le coperte per vedere il tuo arrivo. Ma avevo tanto sonno e mi sono addormentato. Che bello il mio risveglio trovarti qui, sulla soglia della finestra. Ma è vero che trascorso il Natale te ne andrai via? Ti prego, non farlo. Guarda, ho portato una palla di neve per te. La mamma mi ha detto che se ti farò da mangiare tanta neve, non ti scioglierai. Però ha anche detto che le renne, prima o poi, torneranno a prenderti e che dalla finestra salirai dalla slitta e volerai via, lontano. Se ci penso, mi viene da piangere. Al mercatino del villaggio, tra tante cose in vendita, c'era un grande quadro. E ti ho riconosciuto, sai, eri proprio tu, con il vestito rosso e la barba bianca. E anche a scuola la maestra ci ha detto che Babbo Natale conduce una slitta magica tintinnante di campanellini e trasinata nel cielo da renne volanti tra nuvole soffici come panna montata. Quindi sei proprio tu Babbo Natale, altrimenti come avresti fatto ad atterrare sulla soglia della finestra della mia cameretta? La mamma mi ha detto che nessuno può vederti e per questo ti scioglierai e sparirai. Ma se non vuoi che si sappia che sei qui, non ti preoccupare. Non lo dirò a nessuno, io. Ma ti prego, non andare via. E la mamma però mi ha anche detto che non posso tenerti tutto per me. E che prima che tu ti sciolga, dovrai andare a trovare tutti i bambini del mondo e che aspettano i regali di Natale. Ti prego, Babbo Natale, resta ancora un po'. Non lo dirò a nessuno che la mattina sei qui alla mia finestra e ti prometto che anche la mia mamma manterrà il segreto. Hai fame? Ti ho portato una palla di neve. Su, mangia. Ma se dovrai andare via, promettimi una cosa, che anche il prossimo Natale tu verrai a trovarmi. Ad attenderti ci sarà tanta neve e un bambino che ti vorrà sempre un grande bene. Tornerai, vero? Ti vedrò anche il prossimo Natale. Ti prego. Ti prego.